Più ci si avvicina, più sembrano aumentare gli attacchi e la fibrillazione, tutti in casa 5 Stelle. Autonomia del Veneto, il percorso accidentato che potrebbe avere una svolta in febbraio, più realisticamente al limite ultimo del 21 marzo. In mezzo ancora tante polemiche, come quella della senatrice pentastellata Paola Núñez, che stigmatizza la lettera del governatore Luca Zaia alla gente del Sud, rispondendo con parole dure su Repubblica. Sobbalzo dalla sedia quando parla di Stato federale, scrive: l'Italia è una e lei elude i veneti imboccando un vicolo cieco. Io dico a Paola Núñez, mi spiace che ci sia questa posizione, per fortuna non è quella di Di Maio, e dico semplicemente che quando lei dice l'Italia è una e indivisibile, dico che non serviva che lo dicesse lei, basta che studiasse. Una lettera mal digerita anche dagli industriali del Sud che hanno invitato Zaia a un confronto a Napoli. Bene, volentieri la risposta del governatore, ma non come sfida, io non ho fatto progetti contro il Sud. E poi ancora l'affondo dei 5 Stelle, stavolta firmato niente meno che dal ministro dei rapporti con il Parlamento Riccardo Fraccaro, secondo il quale sicuramente la legge delega proposta da Zaia non è la strada migliore per garantire competenze e risorse. Non l'ho capita neanche io, perché quando dice la legge delega di Zaia non andava bene, noi vogliamo fare qualcosa di più serio. Intanto la legge delega era solo uno strumento giuridico, ma il contenuto della legge delega, la legge ordinaria è lo stesso, è il medesimo. Dopodiché la legge delega si è abbandonata ancora mesi fa. Stiamo lavorando su un progetto che prevede una legge ordinaria, punto. Non ho capito qual è il miglior progetto. Se il miglior progetto è darsi l'autonomia che ha Trento e Bolzano, noi siamo qui, la proponiamo in continuazione. Insomma, il percorso c'è, tranquillizza Zaia, e staremo a vedere chi si metterà di traverso fino all'ultimo. E a proposito di scadenze e di percorsi, c'è un altro traguardo caro al governatore, quel primo tratto di Pedemontana che però sembra assurdamente bloccato dall'odissea tecnologico-burocratica dei software. Ma qui, dopo le arrabbiature delle scorse settimane, rispunta improvvisamente un sorriso sibillino. Li apriremo, li apriremo. Anche qui, come ho fatto per Terna, ci saranno delle grandi novità a breve.